5 vai sinistra 4 e per destra 3 e con sinistra 3 e in destra 4 meno queste 3 in destra 4 meno per sinistra 3 ripeto sinistra 3 in destra 3 e in attenzione sinistra 3 meno 3 meno qua subito destra 3 e per destra 5 100 destra 5 poi 100 poi attenzione stacca Scicano a destra stacca la Scicano a destra sinistra 2 subito destra 2 e con sinistra 2 ripeto qua sinistra 2 e per sinistra 5 lunga attenzione chiude 3 ripeto lunga poi chiude 3 in destra 2 destra 2 e per sinistra 4 e in destra 4 e per sinistra 3 meno e in destra 5 vai 80 5 vai qua 80 sinistra 4 meno e subito destra 2 e subito la destra 2 subito sinistra 3 chiude 2 ripeto chiude 2 in destra 4 lunga 4 e per sinistra 4 questa è lunga 4 per sinistra 4 e in attenzione destra 3 meno 3 meno qua attenzione per sinistra 4 meno subito destra 4 4 meno e subito la destra 4 in sinistra 5 e per sinistra 4 tieni e in attenzione stacca destra 4 tieni subito sinistra 1 al bivio fallo bene il bivio eh e per destra 1 tornante e in sinistra 6 finta sale e per dosso lungo e per attenzione sinistra 3 più 3 più e per dosso e per attenzione sinistra 2 in bivio scende 2 e in destra 4 e per attenzione stacca scicano a destra o che rigagnoli vai vai o quale rigagnoli che sacrifica eh in sinistra 4 lunga attenzione chiude 2 l'acqua c'è eh eh te l'ho detto per attenzione stacca i binari dove c'è acqua e rallenta subito destra 4 e subito sinistra 3 meno lunga questa è lunga e in destra 2 più lunga 2 e subito sinistra 3 lunga e apre lunga e apre per attenzione destra sinistra 1 più destra sinistra 1 più qua con destra 2 meno e subito sinistra 2 e in destra 2 e in sinistra 2 corta per sinistra 3 meno e in destra 3 occhio all'acqua eh destra 3 e in sinistra 2 più sudosso e in destra corta e subito sinistra 3 lunga 3 meno sudosso ripeto lunga 3 meno sudosso in destra 2 lunga 2 lunga qua per sinistra 2 più sudosso 2 più sudosso più dolce in sinistra 3 taglia e con attenzione sinistra 2 no subito destra 2 taglia occhio al no eh destra 2 taglia qua subito sinistra 1 meno 1 meno e in destra 1 apre e in sinistra 3 lunga gira e chiude più dolce con l'acceleratore in destra 4 e per dosso per destra 3 più 3 più in sinistra 3 meno ascolta le note eh e in destra 4 per dosso in sinistra 4 meno e subito destra 3 più sudosso e chiude chiude in bivio e subito sinistra 2 corta e per destra 3 lunga e attenzione stacca chiude 1 in bivio là in fondo stacca chiude 1 in bivio stretto eh per destra 3 e subito sinistra 3 e in destra 3 lunga attenzione chiude 2 subito sinistra 2 meno chiude 2 qua subito la 2 meno in dosso e lunga 3 e in destra 3 meno 3 meno per attenzione sinistra 2 2 qua con destra 3 meno e lunga 3 questo è meno poi lunga 3 con sinistra 2 meno là in fondo 2 meno qua per sinistra 4 meno e per attenzione stacca a destra 1 sporco in bivio e infatti con con l'anteriore e la posteriore l'anteriore destra e cosa facciamo e andiamo sinistra 2 per dosso dritto e per destra 3 quanto manca e per 2 km sinistra 3 più questa è destra 3 per sinistra 3 più e subito destra 2 occhio all'appoggio eh in sinistra 3 non fa danno no non credo per destra 5 finta destra 5 finta per attenzione destra 2 un chilometro e mezzo e in sinistra questa è destra 2 in sinistra 3 lunga e attenzione ritarda chiude 2 no chiude 2 no ok in sinistra 2 lunga però 2 lunga in sinistra 2 quando ti puoi manco fermare in destra 3 io direi di andare destra 3 per destra 3 lascia in sinistra 3 e subito destra 4 è un chilometro scarso adesso è lassù per destra 3 meno qua in sinistra 3 lunga 4 se ti fermi è meglio eh perché dove ti fermi sullo stretto per sinistra 2 subito destra 3 ma ci siamo qua sì sì in destra 4 4 curve e in sinistra 3 più e per sinistra 4 e per destra 4 lunga chiude 3 meno subito sinistra 2 c'è il fine prova chiude 3 meno poi subito sinistra 2 e in destra 4 80 vai vai fino al rosso stop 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 vai piano vai piano